Revisioni per oggi. Al mattino, sulle coste, molte nubi con deboli piovigili. In montagna, molte nubi con deboli piovigili. Nel pomeriggio, sulle coste, cielo nuvoloso con solo qualche breve schiarita. In montagna, cieli molto nuvolosi o coperti. Revisioni per domani. Al mattino, sulle coste, bel tempo con cieli quasi sereni. In montagna, bel tempo con cieli sereni. In montagna, cielo nuvoloso con solo qualche breve schiarita.